Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta di gioia al Signore con te. Dio ti ha scelto, Dio ti chiama, nel suo amore ti vuole con sé. Spargi nel mondo il suo Vangelo, seme di pace e di bontà. Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta di gioia al Signore con te. Chiesa che vivi nella storia, sei testimone di Cristo qua giù,
Apri le porte ad ogni uomo, salva la vera libertà. Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta di gioia al Signore con te. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Dio della speranza, che nel Verbo fatto carne ci riempie di ogni gioia e pace nella fede per la potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Esprimiamo i nostri sentimenti di lode, di riconoscenza, di benedizione al Signore con questi versetti che ripetiamo insieme. Benedetto il Padre, inviando il suo Verbo, lo ha reso segno di speranza e sacramento di redenzione per l'umanità. Benedetto il Signore, nostra speranza. Benedetto il Figlio, nascendo da Maria Vergine, ha aperto per noi la porta della speranza in una vita nuova. Benedetto il Signore, nostra speranza. Benedetto lo Spirito Santo, manifestatosi nell'incarnazione, ci ha fatti eredi con il battesimo della speranza nella vita eterna. Benedetto il Signore, nostra speranza. Fratelli e sorelle, il mistero dell'incarnazione del nostro Salvatore Gesù Cristo, custodito nella comunione di amore nella Santa Famiglia di Nazareth, è per noi motivo di gioia profonda e di speranza certa. In comunione con la Chiesa universale, mentre celebriamo l'amore del Padre che si manifesta nella carne del Verbo fatto uomo e nel segno della croce, ancora di salvezza, apriamo solennemente l'anno giubilare per la nostra Chiesa di Vittorio Veneto. Questo rito è per noi preludio di una ricca esperienza di grazia e di misericordia, pronti sempre a rispondere a chiunque ci domandi ragione della speranza che è in noi, specialmente in questo tempo di guerre e di disordini. Cristo, nostra pace e nostra speranza, sia nostro compagno di viaggio in questo anno di grazia e di consolazione. Lo Spirito Santo che oggi inizia in noi e con noi quest'opera la porti a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. O Padre, speranza che non delude, principio e fine di tutte le cose, benedici l'inizio del nostro pellegrinaggio dietro la croce gloriosa del tuo Figlio in questo tempo di grazia. Fascia le piaghe dei cuori spezzati, sciogli le catene che ci tengono schiavi del peccato e prigionieri dell'odio, e concedi al tuo popolo la gioia dello Spirito, perché cammini con rinnovata speranza verso la meta desiderata, Cristo, tuo Figlio e nostro Signore. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Dal Vangelo secondo Giovanni.
In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: «Non sia turbato il vostro cuore. Abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. Nella casa del Padre mio vi sono molte dimore. Se no vi avrei mai detto: vado a prepararvi un posto. Quando sarò andato e vi avrò preparato un posto, verrò di nuovo e vi prenderò con me, perché dove sono io siate anche voi. E del luogo dove io vado conoscete la via». Gli disse Tommaso: «Signore, non sappiamo dove vai. Come possiamo conoscere la via?» Gli disse Gesù: «Io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Se avete conosciuto me, conoscerete anche il Padre mio. Fin da ora lo conoscete e lo avete veduto». Parola del Signore. Dalla bolla di indizione del giubileo ordinario, spes non confundit. Spes non confundit, la speranza non delude. Nel segno della speranza, l'Apostolo Paolo infonde coraggio alla comunità cristiana di Roma. La speranza è anche il messaggio centrale del prossimo giubileo, che secondo l'antica tradizione il Papa indice ogni 25 anni. Penso a tutti i pellegrini di speranza che giungeranno a Roma per vivere l'Anno Santo e a quanti, non potendo raggiungere la città degli Apostoli Pietro e Paolo, lo celebreranno nelle chiese particolari. Per tutti possa essere un momento di incontro vivo e spirituale con il Signore Gesù, porta di salvezza. Con Lui che la Chiesa ha la missione di annunciare sempre, ovunque e a tutti, quale nostra speranza. Tutti sperano. Nel cuore di ogni persona è racchiusa la speranza come desiderio e attesa del bene, pur non sapendo che cosa il domani porterà con sé. L'imprevedibilità del futuro, tuttavia, fa sorgere sentimenti a volte contrapposti, dalla fiducia al timore, dalla serenità allo sconforto, dalla certezza al dubbio. Incontriamo spesso persone sfiduciate che guardano all'avvenire con scetticismo e pessimismo, come se nulla potesse offrire loro la felicità. Possa il Giubileo essere per tutti occasione di rianimare la speranza. La speranza infatti nasce dall'amore e si fonda sull'amore che scaturisce dal cuore di Gesù trafitto sulla croce. Se infatti, quando eravamo nemici, siamo stati riconciliati con Dio per mezzo della morte del Figlio suo, molto più ora che siamo riconciliati, saremo salvati mediante la sua vita. E la sua vita si manifesta nella nostra fede, nella nostra vita di fede, che inizia con il battesimo, si sviluppa nella docilità alla grazia di Dio ed è perciò animata dalla speranza, sempre rinnovata e resa incrollabile dall'azione dello Spirito Santo. È infatti lo Spirito Santo, con la sua perenne presenza nel cammino della Chiesa, a irradiare nei credenti
la luce della speranza. Egli la tiene accesa come una fiaccola che mai si spegne, per dare sostegno e vigore alla nostra vita. La speranza cristiana, in effetti, non illude e non delude, perché è fondata sulla certezza che niente e nessuno potrà mai separarci dall'amore divino. Oltre ad attingere la speranza nella grazia di Dio, siamo chiamati a riscoprirla nei segni dei tempi che il Signore ci offre. Come afferma il Concilio Vaticano II, è dovere permanente della Chiesa di scrutare i segni dei tempi e di interpretarli alla luce del Vangelo, così che in modo adatto a ciascuna generazione possa rispondere ai perenni interrogativi sul senso della vita presente e futura e sulle loro reciproche relazioni. È necessario quindi porre attenzione al tanto bene che è presente nel mondo, per non cadere nella tentazione di ritenerci sopraffatti dal male e dalla violenza. Ma i segni dei tempi, che racchiudono l'anelito del cuore umano, bisognoso della presenza salvifica di Dio, chiedono di essere trasformati in segni di speranza. Lasciamoci fin d'ora attrarre dalla speranza e permettiamo che attraverso di noi diventi contagiosa per quanti la desiderano. Possa la nostra vita dire loro: spera nel Signore, sii forte, si rinsaldi il tuo cuore e spera nel Signore. Possa la forza della speranza riempire il nostro presente, nell'attesa fiduciosa del ritorno del Signore Gesù Cristo, al quale va la lode e la gloria ora e per i secoli futuri. Fratelli e sorelle, avviamoci nel nome di Cristo, via che conduce al Padre, verità che ci fa liberi, vita che ha sconfitto la morte. Dietro la croce si disporranno i membri del sovrano ordine di Malta, poi i canonici della Chiesa cattedrale, il vescovo, i presbiteri, i diaconi e il resto del popolo di Dio. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. Santi Michele, Gabriele e Raffaele, prega per noi. Santi angeli, prega per noi. Santa Bramo, San Mosè,
Sant'Elia, San Giovanni Battista, San Giuseppe, Santi Patriarchi e Profeti, Santi Pietro e Paolo, Sant'Andrea, Santi Giovanni e Giacomo, San Tommaso, Santi Filippo e Giacomo, San Bartolomeo, San Matteo, Santissimo. Infinita
mi dissero, andiamo alla casa del Signore, e ora i nostri Vicino alla porta. miei da casa stanno alle tue porte, Gerusalemme. Rallegrati, Gerusalemme, accogli i tuoi figli nelle tue nuvole. Ave, croce di Cristo, unica speranza. Prova.
Fratelli e sorelle carissimi, supplichiamo il Signore Dio nostro perché benedica quest'acqua da Lui creata, con la quale saremo aspersi in memoria del nostro battesimo. Il Signore ci rinnovi interiormente. Signore Dio Onnipotente, fonte e origine della vita, benedici quest'acqua con la quale saremo aspersi, fiduciosi di ottenere il perdono dei peccati, la difesa da ogni malattia e dalle insidie del maligno e la grazia della tua protezione. Nella tua misericordia donaci, o Signore, una sorgente di acqua viva che zampilli per la vita eterna, perché liberi da ogni pericolo dell'anima e del corpo, possiamo venire a te con cuore puro, per Cristo nostro Signore.
Dio Onnipotente ci purifichi dai peccati e per questa celebrazione dell'Eucaristia ci renda degni di partecipare alla mensa del suo regno nei secoli dei secoli. Gloria in excelsis Deo. Pax hominibus bone voluntatis. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Dei unigenite, Iesu Christe. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris.
Preghiamo. O Dio, che nella Santa Famiglia ci hai dato un vero modello di vita, fa che nelle nostre famiglie fioriscano le stesse virtù e lo stesso amore, perché riuniti insieme nella tua casa possiamo godere la gioia senza fine. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal primo libro di Samuele. Al finir dell'anno, Anna concepì e partorì un figlio e lo chiamò Samuele, perché, diceva, al Signore l'ho richiesto. Quando poi Elcanà andò con tutta la famiglia a offrire il sacrificio di ogni anno al Signore e a soddisfare il suo voto, Anna non andò, perché disse al marito: non verrò finché il bambino non sia svezzato e io possa condurlo a vedere il volto del Signore. Poi resterà là per sempre. Dopo averlo svezzato, lo portò con sé, con un giovenco di 3 anni, un'efa di farina e un otre di vino, e lo introdusse nel tempio del Signore a Silo. Era ancora un fanciullo. Immolato il giovenco, presentarono il fanciullo a Eli e lei disse: perdona, mio Signore, per la tua vita, mio Signore, io sono quella donna che era stata qui presso di te a pregare il Signore. Per questo fanciullo ho pregato e il Signore mi ha concesso la grazia che gli ho richiesto. Anch'io lascio che il Signore lo richieda. Per tutti i giorni della sua vita egli ha richiesto per il Signore. E si prostrarono là davanti al Signore. Parola di Dio. Beato chi abita nella tua casa, Signore. Quanto sono amabili le tue dimore, Signore degli eserciti. L'anima mia anela e desidera gli atri del Signore. Il mio cuore e la mia carne esultano nel Dio vivente. Beato chi abita nella tua casa, senza fine canta le tue lodi. Beato l'uomo che trova in te il suo rifugio e ha le tue vie nel suo cuore.
eserciti, ascolta la mia preghiera. Porgi l'orecchio, Dio di Giacobbe. Guarda, o Dio, colui che è il nostro scudo. Guarda il volto del tuo consacrato. Beato chi abita nella tua casa, Signore. Dalla prima lettera di San Giovanni Apostolo. Carissimi, vedete quale grande amore ci ha dato il Padre per essere chiamati figli di Dio, e lo siamo realmente. Per questo il mondo non ci conosce, perché non ha conosciuto Lui. Carissimi, noi fin d'ora siamo figli di Dio, ma ciò che saremo non è stato ancora rivelato. Sappiamo però che quando Egli si sarà manifestato, noi saremo simili a Lui, perché lo vedremo così come Egli è. Carissimi, se il nostro cuore non ci rimprovera nulla, abbiamo fiducia in Dio e qualunque cosa chiediamo la riceviamo da Lui, perché osserviamo i Suoi comandamenti e facciamo quello che gli è gradito. Questo è il Suo comandamento, che crediamo nel nome del Figlio Suo, Gesù Cristo, e ci amiamo gli uni gli altri, secondo il precetto che ci ha dato. Chi osserva i Suoi comandamenti rimane in Dio e Dio in Lui. In questo conosciamo che Egli rimane in noi, dallo Spirito che ci ha dato. Parola di Dio. Apri, Signore, il nostro cuore e accoglieremo le parole del Figlio tuo. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca.
I genitori di Gesù si recavano ogni anno a Gerusalemme per la festa della Pasqua. Quando egli ebbe 12 anni, vi salirono secondo la consuetudine della festa. Ma trascorsi i giorni, mentre riprendevano la via del ritorno, il fanciullo Gesù rimase a Gerusalemme senza che i genitori se ne accorgessero. Credendo che egli fosse nella comitiva, fecero una giornata di viaggio e poi si misero a cercarlo tra i parenti e i conoscenti. Non avendolo trovato, tornarono in cerca di lui a Gerusalemme. Dopo 3 giorni lo trovarono nel Tempio, seduto in mezzo ai maestri, mentre li ascoltava e li interrogava. E tutti quelli che l'udivano erano pieni di stupore per la sua intelligenza e le sue risposte. Al vederlo restarono stupiti e sua madre gli disse: «Figlio, perché ci hai fatto questo? Ecco, tuo padre ed io, angosciati, ti cercavamo». Ed egli rispose loro: «Perché mi cercavate? Non sapevate che io devo occuparmi delle cose del Padre mio?» Ma essi non compresero ciò che aveva detto loro. Scese dunque con loro e venne a Nazaret e stava loro sottomesso. Sua madre custodiva tutte queste cose nel suo cuore e Gesù cresceva in sapienza, età e grazia davanti a Dio e agli uomini. Parola del Signore. Gloria a te, o Cristo. Cari fratelli e sorelle, in premessa mi sento in dovere di fare un atto di perdono al Signore per la mia incredulità, perché un mese fa in prefettura a Treviso, quando hanno domandato al rappresentante, il vicario generale di Treviso, e quanti saranno nell'apertura? Saranno 300 quelli di Treviso. Ho detto no, noi saremo anche meno, noi saremo 200. Invece la mia sorpresa è stata molto bella e positiva, siamo credo ben più di 200-250. E quindi vi ringrazio di questa presenza, ma allo stesso tempo devo domandare anche un po' scusa a voi, perché convinto che sareste stati tutti seduti stabilmente e tranquillamente, mi è assicurato una predica un po' più lunga, ma il giubileo comporta anche un aspetto penitenziale, lo cominciamo subito, per quelli che stanno in piedi specialmente. Bene, cominciamo, a parte le battute. I genitori di Gesù si recavano ogni anno a Gerusalemme per la festa di Pasqua. E non era un percorso breve, andavano a piedi. Quindi anche Maria e Giuseppe dunque compiono annualmente un pellegrinaggio. E quella volta presero con sé anche Gesù, ormai 12enne, pellegrino anche lui, insieme con loro. Anche noi abbiamo fatto una processione. La processione è un pellegrinaggio in miniatura, se ci pensiamo, no? Si parte, si va verso un luogo sacro, ecco, un atto di fede. E questo termine pellegrini lo troviamo anche nel titolo del Giubileo. Pellegrini di speranza, Giubileo che stiamo iniziando in questo momento. E questo titolo mette in evidenza uno degli aspetti fondamentali del Giubileo, cioè proprio il pellegrinaggio. Ce ne sono certamente altri segni del Giubileo, l'indulgenza, la riconciliazione dei peccati, le opere di carità. Ma mi fermo proprio su questo primo aspetto, quello del pellegrinaggio, anche perché gli altri sono abbastanza collegati.
anche noi siamo chiamati quest'anno a farci più consapevolmente, in maniera più profonda e convinta, pellegrini, più precisamente pellegrini di speranza. Ma cosa vuol dire fare un pellegrinaggio? Fare un pellegrinaggio, lo sapete bene, non è semplicemente fare una gita. A volte c'è un po' di confusione, gita, pellegrinaggio, ma non è una gita. Fare un pellegrinaggio non è semplicemente fare un cammino, magari un cammino anche religioso, ce ne sono un'infinità di cammini in tutte le specie, anche religiosi. Guardate su internet, non si contano da quanti sono. È diventata quasi una moda. No, fare un pellegrinaggio non è semplicemente fare un cammino, anche se il cammino ha la sua importanza, ecco, però non è la stessa cosa. E potremo continuare nel dire ciò che non è un pellegrinaggio, non è un esercizio di trekking, non è... No. Cos'è un pellegrinaggio? È un'esperienza di fede. Il pellegrinaggio è un'esperienza di fede. Un'esperienza di fede che comporta due dimensioni, almeno due, nella storia, nella tradizione. Una dimensione devozionale. Il pellegrinaggio è una devozione. Si può andare in paradiso anche senza aver fatto nessun pellegrinaggio, però il pellegrinaggio aiuta. Si può andare in paradiso anche senza aver fatto, non so, altre devozioni, ma le devozioni sono importanti, aiutano. Il pellegrinaggio aiuta molto. Quindi un aspetto devozionale da sempre presente, è un aspetto penitenziale. Così ha preso forma nella storia il pellegrinaggio cristiano, che ha una sua originalità. Tutte le religioni hanno qualcosa di simile a un pellegrinaggio. Il pellegrinaggio è un'esperienza umana che le religioni hanno assunto in modo diverso. Il pellegrinaggio cristiano ha una sua originalità e una sua storia. Esso ha preso forma inizialmente come modo di realizzare quel processo, quel cammino di conversione, di adesione a Cristo, di crescita spirituale in cui consiste la vita cristiana. Per liberarsi dalle insidie e dalle tentazioni del mondo, per vivere più intensamente l'esperienza della vita cristiana, si andava verso Roma oppure verso Gerusalemme, dove si viveva da stranieri, da esuli rispetto al mondo, perché questo è il significato della parola peregrinus, pellegrino, forestiero, esule. Magari si restava lì, in quel luogo raggiunto, per tutto il resto della vita. Molti pellegrini vivevano stabilmente poi nel luogo raggiunto. Quindi un motivo di crescita nella fede, di maturazione spirituale. Contemporaneamente, anche se un po' più tardi, il pellegrinaggio assunse anche il significato di pratica penitenziale, una pratica penosa, faticosa, che spesso comportava anche gravi rischi per la sopravvivenza. Certi pellegrinaggi, prima di intraprenderli, facevano testamento, non erano sicuri di tornare. Una pratica compiuta per fare appunto penitenza per i propri peccati. Il sacramento della penitenza, che era esistito fin dai primi tempi della Chiesa, aveva assunto in un certo periodo storico una forma che prevedeva, per ottenere il perdono dei peccati, il compimento di opere particolarmente impegnative, opere di carità, opere come il pellegrinaggio. Era una di queste opere per ottenere il perdono dei peccati. Ebbene, ambedue queste dimensioni, quella devozionale e quella penitenziale, che permangono tuttora anche nell'esperienza attuale del pellegrinaggio, ambedue queste dimensioni comportano un atteggiamento interiore che è quello della speranza. Pellegrini di speranza, basterebbe dire pellegrini, perché il pellegrino è mosso da questo atteggiamento di speranza. Il Papa l'ha esplicitato e giustamente, ecco. Andare in pellegrinaggio, che so io, a Lourdes, a Roma o in Terra Santa o a Santiago di Compostela comporta sempre la speranza
di partecipare all'esperienza spirituale che in quel luogo si è attuata o continua ad attuarsi. Andando a Lourdes, ad esempio, si spera di partecipare all'esperienza spirituale di Santa Bernardetta, povera, semplice, trattata da ignorante, eppure privilegiata dall'incontro con la Vergine Maria. Si va nella speranza di poter trovare liberazione, guarigione, fisica anche, ma spirituale certamente, e avviene. Andando in Terra Santa si spera di far memoria e rivivere l'esperienza del popolo di Israele e del suo cammino faticoso, ma fecondo, di alleanza. Oppure l'esperienza dei primi discepoli che seguivano Gesù proprio lì. Ecco, si partecipa a questi pellegrinaggi sostenuti dalla speranza di condividere e partecipare a questa esperienza, in modo che la nostra fede, la nostra vita spirituale siano aiutate, sostenute, fatte crescere. Questa è una dimensione tuttora presente nei pellegrinaggi. Guai che non ci fosse, se no scaderebbe a gita turistica. Quindi il pellegrinaggio nella sua forma devozionale è dunque certamente esperienza di speranza, ma ancora di più lo è il pellegrinaggio nella forma, come forma di penitenza, come forma penitenziale. Perché? Perché questo tipo di pellegrinaggio è mosso e sostenuto dalla speranza che la misericordia del Signore non si stanchi di me e continui a perdonarmi, ad offrirmi un rinnovamento interiore di cui ho bisogno, al di là del perdono magari ricevuto nella confessione sacramentale. Storicamente il giubileo è nato proprio da questi pellegrinaggi penitenziali, le cosiddette grandi perdonanze. C'è una folla di gente, sani, malati, che andavano magari in un santuario e imploravano che cosa? Imploravano di essere sollevati dal peso opprimente della loro colpa e dall'incapacità di rinnovarsi da soli, e quindi chiedevano che il Signore in qualche modo avesse indulgenza verso tutte le loro povertà e le loro incoerenze, verso le loro cattiverie di cui sentivano il peso insopportabile. Ebbene, queste esperienze sono quanto mai attuali anche oggi. Non è una cosa pittoresca, e me lo conferma la risposta che c'è stata oggi. E anche mi parlava proprio ieri, un mio amico mi diceva di una persona che, avendo commesso gravi reati, è in carcere e vive l'attesa del giubileo, sapendo che non può uscire dal carcere, ma la vive con una tensione straordinaria che lo sorprendeva enormemente, tanto per dire. Quindi è attuale anche se per tanti aspetti il senso del peccato sembra quasi scomparso negli uomini e nelle donne del nostro tempo. Ma il senso di colpa no, che non è scomparso, no, assolutamente no. Basta pensare e vedere quanto lavoro hanno psichiatri e psicoterapeuti su persone divorate proprio dal senso di colpa. Ma la soluzione non si avrà cercando di eliminare con psicofarmaci o con tecniche psicoterapeutiche il senso di colpa. È un'illusione. No. Ciò di cui abbiamo realmente bisogno è la certezza di una rinnovata fiducia da parte del Signore. Solo Lui può darci questa fiducia, né psicoterapeutica né i psicofarmaci. La certezza di una rinnovata misericordia nei nostri confronti. Solo così potremo ritrovare le ragioni di continuare a sperare, di continuare ad andare avanti senza perdere la fiducia. In questo senso, il pellegrinaggio giubilare è quanto mai attuale anche oggi. È tutt'altro che un'esperienza pittoresca o archeologica. No, è un'esperienza estremamente attuale. Certamente non siamo più ai tempi delle processioni dei flagellanti, e tuttavia
abbiamo bisogno anche noi che il Signore ci dica una parola di perdono. Non temere, io non ti condanno. Ti sono perdonati i tuoi peccati, vai in pace, non peccare più. Come potete ben capire, pellegrinaggio e indulgenza sono profondamente collegati. E anche pellegrinaggio ed esperienza della riconciliazione. Non si può parlare del pellegrinaggio senza parlare anche di queste altre due realtà. E per tanti aspetti è profondamente unita all'esperienza del pellegrinaggio, all'indulgenza e alla riconciliazione dei peccati, anche l'ultima dimensione, quella dei gesti concreti di carità, quella del condonare i debiti che le altre persone hanno nei nostri confronti. Rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, ci ha insegnato a pregare Gesù. Nell'anno del Giubileo chiediamolo più solennemente ancora, facendo in modo che non restino solo parole ma diventino vita concreta. Facendo un percorso di devozione e di penitenza, noi sperimentiamo l'indulgenza, e cioè il perdono misericordioso e fedele del Signore che ci rimette i nostri peccati. Ma proprio per questo siamo chiamati ad essere noi stessi indulgenti, misericordiosi, capaci di perdonare. E tra questi gesti di misericordia ci sono certamente le opere concrete di misericordia, che trovano in modo particolare nell'anno giubilare il loro momento favorevole. Ecco ora il momento favorevole, è questo il tempo della conversione, della misericordia, misericordia ricevuta, misericordia donata. Iniziamo, cari fratelli, allora, con questo spirito, quest'anno giubilare. Pellegrini di speranza, ma anche seminatori di speranza, come dice la lettera pastorale, il progetto pastorale che ci siamo dati, seminatori di speranza proprio perché la misericordia e quindi la speranza l'abbiamo ricevuta in dono, ed è un dono da comunicare, da trasmettere, di cui rendere ragione, da far diventare, abbiamo sentito, capaci di essere contagiosi, abbiamo sentito, contagiosi di questa speranza, proprio così. Il Signore ci accompagni e ci sostenga in questo cammino che può magari essere qualche volta difficoltoso, non c'è da meravigliarsi, e tuttavia compiuto in compagnia con il Signore, compiuto in compagnia con i santi che abbiamo invocato venendo qui in processione, compiuto in compagnia di tanti nostri fratelli e sorelle di fede, ecco, questo cammino può essere veramente un'occasione di crescita interiore per tutti, per ciascuno, ma anche per l'intera comunità. E termino invocando la Beata Vergine Maria. In questi giorni ci è stata presentata particolarmente in cammino da Nazareth alla casa della cugina Elisabetta, da Nazareth a Betlemme per il censimento dove nacque Gesù, in cammino verso l'esilio in Egitto, da Nazareth a Gerusalemme per il pellegrinaggio della Pasqua, come abbiamo appena sentito nel Vangelo. Vergine pellegrina, Vergine pellegrina, aiutaci e sostienici nel percorso che oggi iniziamo.
Credo, Signore. Amen. Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra. Credo, Signore. Credo in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo, Signore. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Credo, Signore. Fratelli e sorelle, guardando alla famiglia di Nazareth, immagine della Chiesa, innalziamo al Padre la nostra preghiera perché benedica la grande famiglia umana. Preghiamo insieme dicendo: ascoltaci, o Padre. Ascoltaci, o Padre. Per il nostro Papa Francesco, per il Vescovo Corrado e per tutti i Vescovi, per i sacerdoti e diaconi e per i fedeli laici, perché lo Spirito Santo sostenga in quest'anno di grazia l'impegno di tutti e guidi la Chiesa a una testimonianza del Vangelo fervente e coerente nella fedeltà alla volontà del Signore. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. Per i cristiani provati dalla malattia, dalla miseria e da ogni genere di tribolazione, siano sostenuti dalla fede nel Verbo della vita, venuto a rivelarci il volto misericordioso del Padre. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. Per coloro che sono lontani dalla fede, in quest'anno giubilare, il Signore li conduca all'esperienza autentica della sua vicinanza e della sua misericordia, mostrando loro il suo volto di Padre buono. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. Per le famiglie, nella loro casa ospitale e accogliente, si respiri un clima di cordialità e comunione e siano immagine di una Chiesa che si fa vicina a ogni uomo e donna del nostro tempo. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. Per noi qui riuniti in questa celebrazione, lo Spirito renda semplice il nostro cuore per vivere ogni circostanza con fede, speranza e carità e ci doni la grazia della conversione attraverso il dono di un nuovo anno giubilare. Preghiamo. Ascoltaci. Padre. O Dio, che in Gesù, Maria e Giuseppe ci hai donato un'immagine viva del tuo amore, rinnova in ogni casa le meraviglie del tuo Spirito, perché le nostre famiglie possano sperimentare la grazia della tua benedizione. Per Cristo nostro Signore. Amen.
noi cibo di vita eterna, benedetto nei secoli. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo dono. E nel mondo del mondo perché diventi per noi di salvezza di Cristo nei secoli. Umili e pentiti accorrici, Signore, ti sia gradito il nostro sacrificio che oggi si compie grazie a te. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia, radunata dallo Spirito Santo nel nome di Cristo, possa offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore Ti offriamo, o Signore, il sacrificio di riconciliazione e per intercessione della Vergine Madre e di San Giuseppe ti preghiamo di rendere salde le nostre famiglie nella Tua grazia e nella Tua pace, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo, Signore nostro. In Lui oggi risplende in piena luce il sublime scambio che ci ha redenti. La nostra debolezza è assunta dal Verbo. La natura mortale è innalzata a dignità perenne e noi, uniti a Te in comunione mirabile, condividiamo la Tua vita immortale.
Per questo mistero di salvezza, uniti ai cori degli angeli, proclamiamo esultanti la tua lode. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, o Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno santissimo in cui la Vergine Maria diede al mondo il Salvatore. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Corrado, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto e di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo,
gli apostoli, San Tiziano e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. E la pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Come figli del Dio della pace, scambiatevi un gesto di comunione fraterna. Abbi pietà di noi. Che togli i peccati del mondo. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Oh Signore. Ma di soltanto una parola, io sarò.
Preghiamo. Padre clementissimo, che ci nutri con questi sacramenti, concedi a noi di seguire con fedeltà gli esempi della Santa Famiglia, perché dopo le prove della vita siamo associati alla sua gloria in cielo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Concludiamo questa intensa, lunga, ma bella, mi pare, celebrazione, chiedendo la benedizione del Signore. Abbiamo iniziato un anno giubilare, facciamo conto che il Signore ci accompagni, ci sostenga, ci aiuti a viverlo come un'esperienza davvero feconda, preziosa per la nostra fede, per la fede delle nostre comunità cristiane, delle nostre parrocchie e dell'intera nostra diocesi. Ringrazio anzitutto tutti coloro che sono in collegamento con noi attraverso le frequenze della Tenda TV e di Radio Palazzo Carli, che saluto, invitando anche loro a sentirsi coinvolti in quanto abbiamo celebrato e in quest'anno di percorso giubilare. Il Signore sia con voi. Dio infinitamente buono, che nella nascita del suo Figlio ha inondato di luce questo giorno santissimo, allontani da voi le tenebre del male e illumini i vostri cuori con la luce del bene. Dio che inviò gli angeli ad annunciare ai pastori la grande gioia del Natale del Salvatore, vi ricolmi della sua beatitudine e vi faccia messaggeri del suo Vangelo. Dio che nell'incarnazione del suo Figlio ha congiunto la terra al cielo, vi conceda il dono della sua pace e della sua benevolenza e vi renda partecipi dell'Assemblea celeste. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Prima di sciogliere l'Assemblea, un grazie di cuore al Sindaco di Vittorio Veneto, all'amministrazione comunale, a tutte le forze dell'ordine che insieme ai nostri alpini e ai carabinieri, all'Associazione dei Carabinieri in Congedo, Protezione Civile, Assistenza Medica, insomma tante persone che ci hanno permesso di vivere in sicurezza questo bel momento di inizio del cammino giubilare. Un grazie anche alle suore, alla comunità delle suore giuseppine che ci hanno permesso di partire da lì per arrivare poi insieme qui. In fondo alla chiesa trovate anche un piccolo sussidio cartaceo per poter seguire insieme il cammino del Giubileo. Lo trovate anche in formato digitale e verrà aggiornato di volta in volta durante questo anno giubilare. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace.
Amen.